Il predicato verbale, lezione base esercizi, a cura del prof. Alfonso Zera. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Individo il predicato verbale ai 5 secondi per ciascuna frase. Grazie a tutti.